L'ondata di caldo non accenna a diminuire e sul fronte siccità la situazione è critica, come ci spiega il presidente del Consorzio di Bonifica Brenta, Martino Cerantola. Siamo in una situazione effettivamente critica, anche perché corrisponde con il pieno dell'irrigazione, visto e considerato che la stagione è in 15 giorni anticipata per quello che riguarda la stagione agraria e di conseguenza è il momento dove ci vuole necessità di utilizzo più acqua possibile. Il calo della portata del fiume Brenta, la sofferenza dell'apporto idrico, delle risorgive, le precipitazioni non significative stanno mettendo in ginocchio il sistema con condizioni definite di allarme. Pochi giorni la situazione è precipitata, quindi abbiamo cercato di gestire con la meno acqua che c'era la situazione in campo irriguo con grossi sacrifici, dopodiché abbiamo chiesto alla Regione di poter anticipare lo svaso del lago del Corlo che normalmente si fa dal 1° luglio di ogni anno in base ai rapporti storici che abbiamo con l'Enel e ci è stato concesso, quindi da quel momento abbiamo preso un po' di sollievo. Nonostante lo svaso anticipato, il Consorzio è comunque costretto ad attuare la sospensione o lo slittamento dei turni irrigui di alcuni canali derivati dalle rogge Contarina e Moneghina Bassa. Se consideriamo che a regime, se non ci fosse acqua sufficiente nel Brenta e dobbiamo utilizzare tutta quella del Corlo, in 20 giorni termineremo la disponibilità. Per cui ci deve essere una forte attenzione e c'è da parte del Consorzio nel monitorare e nel gestire effettivamente la quantità a seconda delle necessità. E soprattutto si dovrà pensare a delle soluzioni strutturali. Il Consorzio di Bonifica Brenta propone la realizzazione di bacini di piccole dimensioni, attività di ricarica delle falde, oltre allo sghiaiamento dei bacini artificiali, come ad esempio il Corlo, che per un quarto è invaso da materiale ghiaioso, che, se fosse tolto, libererebbe spazio per altri 10 milioni di metri cubi d'acqua.